Sono Valeria Bernardo, Valentina, il canto della notte misteriosa A quelli abbaglianti, ricamati, il perdono di non avere da quanto amati Grazie Grazie Valeria, questa era una sua poesia? Vado avanti con un monologo, però scrivo poesie per vari figli C'è il mare, la terra, il sole, la luna, le stelle, tutto, viene a questo talento Ma se noi la chiamiamo per questo talento, ci viene a farlo vedere a tutta Italia? Sì, volentieri Va bene Valeria, vero? Sì Grazie Valeria Le faremo sapere E state